Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo passate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto SBO- Bella, noi siamo i GRANANAS e oggi siamo con un nuovo video qui sul nostro canale Hai visto che è un botto che non giocavamo una partita fisica proprio, cioè facciamo solo pack opening del FIFA Sì, pack opening è un partito tra noi e in tanti me l'hai chiesto anche su ASK di far tornare il lotto di vision 1 E io non capisco perché l'inquadratore è così alta però scusa E quindi siamo ancora qui e l'inquadratore adesso è proprio in alto, guardate che fica sta mangiando Io sono stato al mare e sono più bianco di prima Comunque, sì, soprattutto molti si chiederanno dove è Messi, perché non giocate con Messi che avete trovato E la cosa è che, dato che stavamo usando un account di quelli, capito? Eh, di quelli insomma È stato bannato con Messi Dead Belle cose, abbiamo anche tentato di contattare il supporto e tutto quanto, non ci si sono in culo Sì, hanno detto che Domo ho contattato, ho parlato proprio con l'operatore quello lì della chat Ha detto che Domo ho contattato eh, ma poi non l'ho più fatto perché non mandava sinceramente niente Messi sta lì, bloccato, in prigione Vabbè, comunque Tanto ci abbiamo fatto un cazzo comunque, quindi Giochiamo con questa squadra Sì Che è la Premier Ci facciamo due partiti del Road, così Sì, vedete, se vi fa magari di rivedere ogni tanto un episodio del Road, ce lo scrivete qua sotto Ci dite, hashtag C-Road Hashtag T-Road Voglio questo, hashtag T-Road Sì, perché oggi sono cazzate in Merode Quindi, questa è la nostra formazione che non è comunque male, anche se non c'è Messi Mi attacco, lui vuole mettere Bentekear al posto da Guerro Con due, una bestia Scusa, però io preferisco a Guerro comunque Lui vuole Bentekear, sei andato te? Sì E io ho la partita della squadra Non fa niente, tanto la conoscete una Premier qualsiasi di con Bentekear if che è hobby Mi cazzi nero Non trova la partita Che bello, quando torniamo a giocare Rotto Division e non trovo le partite Sì, non ci posso mettere a Guerro? No Non tommai Mai nella vita Attenzione, ci sarà Vediamo se ci sarà Incredibile No, non possiamo dire incredibile? No? Fantastico, no I Pokémon li possiamo dire? Li facciamo? Incredibile Bello, bello Di turno Sensazio, posso dire, sensazionale Allora, un altro tentativo, se no andiamo a fare un amichevole Cioè, che vedevo dire Che andiamo a fare un amichevole, niente Road, vai Ma che bello, oggi sto video su FIFA mi piace Cioè, 20 minuti e stavo ancora qua Partito la Singa Online 5 minuti d'orologio che stiamo aspettando di poter giocare Sì, sì, sì Olè Galiasi, tutti siamo pronti a questa Avversario A Bomiang, Tots Non l'avamo visto Oh, mi raccomando Sì, sì, io qua so carico proprio Cazzo, abbiamo i comandi invertiti Da, quello dell'altra volta E io ce l'ho ancora Quindi mo' difendo Ehi E Kyle ci prova Bassa Mamma mia Cosa fai? Attacca la squadra di casa Ci prova con Bates Che la manda sopra per Fernandinho Attenzione, Fernandinho Però vabbè Fernandinho Azzarte Io so Fernandinho Mamma mia Pezzi Pezzi Cazzo, perché ne ha crossato? Oh, quadriato Un numero di quadriati Attenzione, quadriato Ci prova Prova ad attaccare Ma non ci arriva Che cazzo ti hai preso oggi a parlare con i mongoloidi Gagliazi Questi cazzi dei gagliazi Un mongoloide Goal Fiotra Bona Sacre edibile Magnifica Sensazionale Che palle Che palle A guardare in video Hai detto incredibile Sensazionale Rinvio E' ripartito quadriato Non lo vedi? No, non lo vedi Ma tutto da solo Sto strozzo Vabbè Se taglia Attenzione Posso riprendere palla Non ci riesci Che cane che sei Hazard Prova a far girare la palla Ma è debole Debole come la cagarella Che mi ha uscito all'altro ieri Cazzo Stai dicendo Falla finita La mia tazza del cesso Quando io me esito sul cesso Assoluto Fammi pizzull Cioè A me è proprio Quando me esito sul cesso Finisce male Ma io so capito Attenzione E' partito ben cegli Ben cegli Che ci prova Ma da un calcio E' un faccio Il coglione di Neuer Che non va Il coglione di Neuer Metti che Metti un Sì Per da dito Gliela leva Palla per quadrato E' partito Guarda a mezzo Lì c'è sta Cudillo Ma tutte regoli Sì Eeeh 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 Andietro Ma bello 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 Sono fantastiche Queste cose Giàvo questa parola Era un po' una cagata Come quelle che faccio Ma non c'è Guglioni che basta Mettila a mezzo C'è Bente che Eeeh Guarda Ma azzate Per finirci Fai tutto da solo Fatti sbaglia Come quando faccio Tutto da solo Trul cesto Che faccio Le cagate Eeeh Bente che Bente che Venti in mezzo Fai un codiglio Il più basso Di tutti Come le cagate Che faccio Dentro il cesto La botta Oddio Ci ha provato Guarda come le cagate Che faccio Il gesso Guarda Bateson Aiaiai Aiaiai Orca droga Eeeh Tutto apposto Che cazzo fai Ma perché ne hai dato al coso A chi A Cotigno Eh a Cotigno gli ho dato No Bente che Velo dire Bente che sta andando a fuorigioco O non sta andando avanti Oddio Gliela tolgo Sì me ne vado Devevi far segnare a Bente che Non fare la merda a mano Ma che cazzo fai Ti ho detto Che devi far segnare Bente che Ma tu sei un coglione Gumbi dei cagherati Che fai Ma ho detto Che devi far segnare a Bente che Prova la botta Non va Ci ha volata Bente che Lo vede E' partito Buu A me tiro Doyer Ma che merda Eeeh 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 A questo Ma quanto ne sta di questo Regà Cioè con Anna Ha preso solo traverse Ma perdi Ma c'è C'è Messi Messi Eh vabbè Messi sì Goal up Kedibile Kedibile 1 a 0 Possiamo pareggiare ragazzi Guarda che per colpa Tu hai detto Dalla a Bente che Ma che cazzo Mi frega Ma che quale Ma che segna Segna Ma che ci frega Che cazzo L'ho messo a fa Bente che Se non lo fai segnare Guarda che culo No vabbè Dai Ma che go Cioè ha preso 85 traverse E mo così Se gira Eeeh Eeeh Sì La punizione E' finita E' finita E' finita Di Maria Di Maria Camaglia Il certo E che Inguardabile Comunque Questa parte E' finita Spero che vi sia piaciuta Ragazzi Incaribile Lasciate un like Se vi è piaciuta Lasciatelo tutti quanti Insieme Perché se no Ve cago in bocca C'ha paura Vabbè Eeeh Niente Da grazie a tutti Quella con tutti i social Qua sotto Eeeh Bella Eeeh